pillole di Non Solo Suoni. La storia della musica passa da noi. Ben ritrovati, oggi diamo spazio ad una puntata un po' speciale, come accade in occasione di anniversari particolari o a volte anche di scomparse di personaggi che hanno lasciato il segno nel mondo della musica, come nel caso di Dick Dale, ossia l'inventore del surf guitar in musica, come lui stesso si definì, chiarendo che era stato proprio lui e non i noti Beach Boys, come invece si è soliti credere, a creare quel mix di suoni così speciali che ha dato vita alla cosiddetta beach music. È morto dunque a 81 anni il chitarrista Dick Dale, noto per essere l'inventore e realizzatore di quel famosissimo riff con la chitarra reso noto da un brano come Misery Lou, utilizzato da Quentin Tarantino come colonna sonora di apertura per il suo Pulp Fiction o anche per Let's Go Tripping, considerato il primo pezzo di surf rock. A rendere omaggio a Dale, però, nonostante la pseudo rivalità, c'è stato anche proprio il Beach Boy Brian Wilson che ha twittato: mi è dispiaciuto sapere della morte di Dick Dale, la sua chitarra ha avuto una grande influenza su tutti noi e abbiamo inciso una cover di Misery Lou nel nostro album del 1963 Surfing USA. Mandiamo il nostro affetto alla famiglia di Dick, anche il chitarrista dei Queen, tra l'altro Brian May, ha scritto appunto RIP Dick Dale, padre del surf guitar. Ti ringraziamo tutti, continua a fare rock. Certo, Dick Dale, di lui, con lui dobbiamo riportare indietro e non di poco le lancette dell'orologio virtuale della storia della musica, andare agli anni 50, poi soprattutto 60, quando le sue musiche hanno influenzato artisti e musicisti che poi sarebbero diventati personaggi noti, come ad esempio Jimi Hendrix o Eddie Van Halen o gli stessi Beach Boys. Non facevo altro che surfare dall'alba al tramonto, disse un giorno il chitarrista. Suo zio era un compositore di musiche esotiche e infatti molti dei suoi primi pezzi mostrano influenze medio orientali e Dale è spesso definito come il primo chitarrista a inserire suoni esotici nelle canzoni. Per riprodurre i suoni che sentiva quando andava sulla tavola, introdusse l'uso del riverbero della chitarra, che praticamente diede allo strumento e dà allo strumento un suono con un effetto bagnato tipico del surf rock. Una curiosità: pur essendo mancino, Dale creò il suo sound unico su una normale Fender Stratocaster che suonava al contrario, montando semplicemente delle corde particolarmente spesse. Quello che tentai di fare, spiegò, fu riprodurre proprio il suono dell'oceano. Ancora quest'anno, visto che è vero che poi la surf music dovette lasciare posto ad altre sonorità in voga all'epoca dopo gli anni 50-60, però è vero che Dale conobbe anche un lungo revival a partire dagli anni 90 proprio grazie al cinema. E appunto quest'anno, nonostante diversi problemi di salute e nonostante l'età, si era esibito con il figlio Jimmy, che anche lui è batterista e chitarrista. Voglio morire esplodendo sul palco, amava dire, benché in realtà le attuali esibizioni poi gli servissero soprattutto per pagare le spese mediche. La canzone che abbiamo scelto oggi dunque ci riporta al 1961, è vero, ossia Misery Lou, ma anche gli anni 90 con Pulp Fiction proprio nel 94. Alcune curiosità: il termine greco Misery Lou è la forma femminile del sostantivo che deriva da una parola turca e significa Egitto, egiziano. Il termine significa quindi donna egiziana e il testo della canzone tratta infatti di una donna egiziana appunto di cui l'autore è innamorato. In realtà fa anche riferimento in generale alla religione islamica. È una canzone greca originariamente molto antica, anche se poi sappiamo che Dick Dale l'ha appunto adattata e gli ha dato quel suono surf, anche se appunto originariamente era una canzone popolare, molto probabilmente frutto di varie aggiunte e modifiche nel corso del tempo. Fu Michalis Patrinos nel 1928 in effetti a incidere per la prima volta questa canzone con una versione suonata in stile rebetiko, un genere piuttosto noto in Grecia che ebbe successo, anche se noi ricordiamo proprio la versione surf del 1994 per il cinema.